Oggi vediamo l'ABC della sicurezza nella pesca in apnea. Una delle cose più importanti è che, ci tengo a sottolineare, che a pesca si va sempre in coppia e quindi è fondamentale scendere con un compagno e soprattutto che questo compagno sia attrezzato da un punto di vista di nozioni su cosa fare e soprattutto come intervenire in caso di incidente. Diciamo che la nostra prima sicurezza è scendere come se non ci fosse il compagno e quindi essere ampiamente nei nostri limiti, quindi fare una respirazione, una ventilazione corretta prima di immergersi e soprattutto tornare su in totale tranquillità senza essere mai tirati come una corda di violino. Il compagno quindi servirà come paracadute di emergenza, quindi sarà una sicurezza ulteriore che ci permetterà di immergersi in maniera molto più tranquilla e rilassata e soprattutto sarà anche colui con cui ci potremo intervallare nei tuffi per poter recuperare correttamente. Una informazione molto importante è che la maggior parte degli incidenti purtroppo fatali durante le azioni di pesca sono sempre avvenuti su persone che pescavano da sole, quindi la pesca in coppia non significa che io vado con un compagno a mare e poi uno va a destra e l'altro va a sinistra, significa fare dei tuffi in sequenza alternata dove il compagno che non si sta immergendo e quindi non sta esercitando l'azione di pesca si occupa della nostra sicurezza e quindi ci rimane sulla verticale e ci tiene sempre di vista. E la cosa fondamentale è che un compagno sulla verticale attento alla nostra sicurezza interverrà e risolverà nel 99% dei casi il nostro problema sulla superficie. Infatti sappiamo che la maggior parte dei blackout avvengono tutti quanti in superficie, quindi un compagno che interviene immediatamente impedisce l'aggravarsi dell'incidente che potrebbe portare addirittura ad un blocco cardiocircolatorio. Infatti durante un blackout o una samba, detta anche più correttamente mioclonia, la maggior parte delle volte sarà sufficiente rimuovere la maschera della persona dell'infortunato che ha avuto un incidente, soffiargli sugli occhi, sul viso e questo tenderà a riprendersi autonomamente. Ora vedremo una simulazione in acqua di un incidente e soprattutto quali sono le operazioni che dobbiamo compiere per venire in soccorso al nostro compagno. Trattandosi di una simulazione non vedrete il fucile, ma in questo caso, ovviamente nel caso in cui il nostro compagno dovesse avere un incidente, la prima cosa che dobbiamo fare è levargli il fucile di mano in sicurezza, perché nel caso in cui ad esempio avesse una samba o un blackout potrebbe inavvertitamente premere il grilletto e quindi questa sarebbe un'ulteriore fonte di pericolo. Il fucile lo toglieremo di mano e lo lasceremo cadere. Ovviamente la sicurezza e la salvezza del nostro compagno vengono ovviamente in primo piano. Daniele quindi non avrà il fucile e vedremo come trasportarlo e anche come issarlo sopra il gommone nel caso in cui non ci fosse un barcaiolo. Ho visto che il mio compagno era in difficoltà, infatti durante la risalita ha iniziato a guardare verso l'alto, si è irrigidito, ha aumentato la pinneggiata e soprattutto ha sbollato. Sono i tipici sintomi di una persona che è in difficoltà. Quindi quello che dovrò fare sarà rimuovergli l'attrezzatura dal viso, quindi la maschera, reggendogli la testa dalla nuca. Quindi rimuovo la maschera, dopodiché gli soffio sul viso, soprattutto nella parte degli occhi. La persona tenderà a riprendersi poco dopo e soprattutto nella maggior parte dei casi non si sarà accorta di quello che è successo. La persona in questo caso in cui fosse ancora incosciente possiamo aprirgli forzatamente la mandibola, tappargli il naso e soffiare, ok? In questo caso faremo una vera e propria respirazione, ma nella maggior parte dei casi, la quasi totalità, solamente soffiargli sul viso sarà necessario. In questo caso il recupero è avvenuto in superficie, ma nel caso in cui ad esempio il compagno avesse avuto un blackout in profondità, la prima cosa che avrei dovuto fare sarebbe stata quella di sganciargli la cintura dei piombi.
Lo sgancio della cintura dei piombi è fondamentale perché ci agevola nel riportare il compagno su durante la fase di risalita, e questo viene fatto sempre tirando la cintura da sinistra verso destra, quindi è fondamentale che il capo sia libero. Ovviamente in questo caso la cintura è lunga e il compagno avrebbe potuto piegarla in questo modo e poggiarla sotto la cintura, in modo tale che tirando il capo libero la cintura si rimuove comunque in maniera molto facile, ok? È fondamentale quindi rimuovere la cintura, lasciarla cadere sul fondo e fare la stessa operazione con la nostra nel caso in cui il compagno ad esempio abbia avuto un blackout in profondità oppure fosse necessario trasportarlo verso il gommone. In questo caso vedremo come trasportarlo. Come ho detto prima, abbiamo già effettuato la rimozione dei pesi dalla sua cintura o da tutto quello che aveva addosso, idem per quanto riguarda il soccorritore, e una delle prese che possiamo utilizzare è questa. Metteremo il nostro braccio sotto la sua ascella, nel mio caso il destro in quanto è il braccio più forte, e gli terremo la testa all'altezza della mandibola. Questo per evitare che la testa cada indietro e quindi il nostro compagno possa annegarsi. Ovviamente quello che dovremmo fare sarà poggiare la nostra anca sulla sua schiena per permetterci di pineggiare, e la sua testa verrà tenuta sia dal braccio che dalla spalla. Dopodiché avremo un braccio libero che ci potrà aiutare a remare oltre che la pinneggiata. In alternativa alla presa che vi ho fatto vedere prima possiamo utilizzare quest'altra, dove poggiamo il palmo delle nostre mani all'altezza delle orecchie del nostro compagno e gli teniamo sempre la mandibola con le dita, mai sul collo perché altrimenti andremo a strozzare il nostro compagno. Dopodiché, nel caso in cui disponessimo di un barcaiolo, ci faremo aiutare da lui per istarlo a bordo, altrimenti dovremmo farlo noi. In questa fase noi non possiamo lasciare il compagno anche se è senza muta e galleggia, perché nel caso in cui ci fosse corrente questo andrebbe via, ok? Scarroccerebbe via dal gommone. Quindi che cosa facciamo? Ci avviciniamo al gommone, issiamo almeno un braccio del compagno, possiamo farlo anche con l'altro, ok? Quindi con tutte e due, poggiamo la nostra mano sulle sue in maniera che lo reggiamo e con uno slancio saliamo sul gommone. Abbiamo il compagno tenuto sempre a galla, svenuto, rimuoviamo le pinne perché dobbiamo essere in grado di poter effettuare le operazioni. Issata al bordo dovremmo tirare su il nostro compagno, quindi per portarlo su a bordo dovremmo sfruttare la spinta di Archimede, quindi lo immergiamo e lo tiriamo su. Una volta portato a bordo effettueremo tutte le manovre che servono per rianimarlo.